metafora un po' a parte. Questa è una donna, una poetessa indiana, è un'amica molto cara, lei, questo è il primo libro che lei ha fatto con la poesia, però lei è molto conosciuta in India e anche fuori, anche altre parti, ovviamente Inghilterra soprattutto. Tipulli. Scrivo dopo, faccio una lista. Esatto. E lei ha fatto questo libro di recente con Leaky Book Press, come Alessandro ha già spiegato, è una casa editrice inglese. Questo è il primo anno che sono fatto veramente un sacco di cose, veramente bellissime. Mi ha toccato tanto perché lei mi ha chiesto, quando lei ha fatto un libro, mettere un quadro di mie. Sì, sì. Le tradotte in italiano? Questo ho fatto io con Alessandro. In inglese. Perché c'è Andrea Sirotti, il traduttore, non so se lo conoscete, traduce molte dottrine di uomini. Ah sì, non so se lo conosci. Sì, no. Io lo conosco, stavo dicendo le mie. È così matto che ha deciso di tradurre le mie. Ma dai! Non conosci Andrea Sirotti, è stato che insegnante al master di traduzione. Quale delle migliaia di lingue? Pensavo ci fosse. Sta traducendo Aftermath in inglese, ormai mi ha dato la prima versione in cui stiamo discutendo su una cosa di Eliot, un riferimento a Thomas Arne Eliot. Che sbrego. Però... Ma adesso la waste. Interessante, potrà leggere le traduzioni. Allora, quindi leggo prima in inglese, come lei ha scritto, e poi in italiano. Veramente voglio dire grazie a Alessandro che mi ha aiutato con questa traduzione così velocemente per fare questo ringraziamento a Tikuli, che veramente è una donna che tengo molto nel mio cuore. Day to rest, words, tied in neat bundles, darkness a ribbon. Sepolte le parole, legate in mucchi ordinati, un nastro la tenebra. You stripped me of my words, unraveled them quietly, pulled a good seam, I guess, took the braid of thread and walked away. There wasn't a single knot, a perfect weave of silence and words, but how would you know? Hai spogliato me delle mie parole, mi hai dipanata con calma, sfilacciata per bene, suppongo. Hai afferrato il filo principale e l'hai tirato, non c'era un solo nodo, l'intreccio era perfetto, il silenzio di parole, ma come facevi a saperlo? A river of words runs through where our silences merge. I am haunted by waters. Un fiume di parole scorre attraverso dove i silenzi si amalgamano. Resto incantata delle acque. You break, you change. You expand, and then there is a release. Sometimes you reach the point of combustion, and then nothing. You wait. It is not yet time. Tu sfondi, trasformi, tu allarghi, e poi è una distensione. A volte tu raggiungi il punto della combustione, ma poi nulla. Non è ancora il momento. My poems for you, drunken boats, tied to the shore,
watching their own shadows. Le mie poesie per te sono navi ubriache, onneggiate alla riva, assorbandosi le ombre. Night, with all its longings, has come. A shooting star, wishes tied to a neon kite, glides through the dark. La notte, con tutti i suoi desideri, è arrivata. Stella cadente, desidere allacciarti a un aquilone di neon, uno scivolare nel buio. Questo è l'ultimo. Abandoned barn, black tree bones, under a white sky, crows sit watching. Un fienile abbandonato, le ossa nere degli alberi, sotto la chiarezza del cielo, i corvi siedono a guardare.